Ma sapete che gli arburesi un anno avevano voluto un po' nei laghi, perché dice, le nostre mogli, gli hanno tutti i nostri soldi, allora chi sa, ruparella così, a variare la nascere parella. E muovono in laguma, che gli sta costa pelata che gli sopra il paese, sopra la Marculaccia, erano marculaccesi questi, marculaccesi. C'è un parapoggia a Marculaccia. E muovono una squadra di giovanottoni per gli sgualtri e somineggiano una manata raghi che lì forte vecchi, che l'avevano rigusto e i poneno. E poi, pochi mesi dopo, ci vogliamo affacare a bere i nostri postimi. E collano. E sicura che in quella costa pelata non c'era che arba e un pochi ririlli che salticchiavano qui e là. Dice chi sono questi? Mica sono quelli che stanno mangiando le nostre culture. E ce n'è uno, c'è un grillo, un grillaccione, che salta nella goretta di un arboreso. E lui dice, che l'ha già addosso, che l'ha già addosso. Quell'altro, chi è? Cioè, grillo non è, cervo non pare per cavia le corne. Fateli fuoco, caro compare. Quell'altro spara, tira e tomba Orino, ma tomba l'uomo. E quelli da un paese che avevano inteso il colpo, dice, chi c'è? Chi c'è? Già, ne abbiamo perso noi, ma ne hanno perso anche noi. Allora, qui siamo nelle struvolette, che i paesi si appiccicano uno all'altro. E chi non è mica da un paese all'altro, ma so marculaccesi e parapuchinchi, cioè di quelli di lui pochi vicini, chi sicura, quell'altro è sempre quello che è più imbecille, beso, nuscintone, che si faceva giocare a risa.